Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questa nuova puntata delle corse alle armi Sono in compagnia di Hildan, Quimfer e Mordog che stanno dall'altra parte io da solo Ah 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 Non è vero Oh, sono già morto! Condizio sopra il tetto! E' una viva! Guardatevi! Hmm Ho visto un ticaccia Ah, dove di merda? Sembrano marocchini i terroristi Mamma mia, bastardi Allà, faccio male Quimfer, che ci fai lì nascosta? No! Eri tu Chi è il bastardo che mi sta sparato dietro? Ah, chi è che mi spara? Lo sparo togliamo Ma è per sparare pure gli altri, vorazzi Io non so gli altri GR metro C'è uno, c'è uno che mi ma... Oh, che palle sto diamo, un odio Ah, io... Ops Ah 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 No, io non ho acceso Guarda che lo sapevo che stavi là, schifoso Mordog di merda Certo, l'avevo ucciso prima Ma io le spavano davanti i magrebini Palle Scusa, però sembrano magrebini, dai Oh, sto TR metro, eh Perché non riesco a spararti? Non lo so Funziona il mouse? Sì, ma non riesco a fiati in testa Ah, io Ah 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 Chi è che mi ha sparato? Io Chi odio C'è uno dentro sta casa Muori Ciao, quei fer... Ma il Danilo lo vedo Sto di qua Ah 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 Perché? Che ti sta che da la culo Ah, giusto, tu c'hai ragione Non ti devo mai... Non devo mai sparare Ma il Danilo Chi è questo? O se MC è rotto il scatola SMC, eh C'è uno di loro la casa, rica Quale? Ero io, ero Oh, quel TR metro non riesco ammazzano Qui, il fermo ha ucciso Sì? Schifosa sopra quella torretta Schiatta Ti stai asparato di nuovo Sì, schiatta Sì, schiatta Sì, schiatta Sì, schiatta Sto ucciso pure io però Scusa, Mordug Mi devo vendicare Ah beh, non c'è uno Come tu mi hai seguito il Merino? Come tu mi hai seguito il Merino? No Con il destro se ce l'hai Oh, che porca miseria Mi hai detto che c'è sempre Oh, mi sono tolto dalle palle qualche cacazzi Ciao, quei inferiore No, uffa Ma hai preso di quando si incontro viene Guarda, guarda Mordug merda Dai, Mordug, fai, eh, culo Mordug, fai, eh, culo Ma perché? Sì, esalti Sono pure piato però È stato Mordug da ammazzarmi Ciao, Winfer Ciao, Mordug Dai, che al prossimo? Vedetti Oh, sta fettuccia rotta e scatole Fettuccia? Dai Dai, su dove state? Non lo so Però sto bene qua Schiattate tutti e due, maledetti Eh, con un colpo solo Io penso che i quelli degli antiterranici sono danno perché gli sono capitati dei nabbi assurdi Che cazzo di culo Ma io Stato qua vince solamente uno, Winfer Vai tranquilla Mori, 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 mori Ah Però mi attaccano in due Ma se vuole che c'hanno tutti i cosi? C'hanno tutti? I fucili a pompa No, ma praticamente Oh, ce n'è uno Ce n'è uno qua dietro No Qua E' arriva tu Oh, me ne so portare dietro due No, dov'è? Chi è? Cos'è? Da che lato stanno a sparare? Ah, io A chi mi ha sparato? Da dietro Da dietro no E' che attirelli da dietro? Io faccio l'infame Hai ridotto quello che ci ho parato da ammazzarmi col col coltello? Sì, che ero io Ti ho fregato Ciao, Winfrey T'ho appena ammazzato col coltello Che era, Dio? No, è resi Oddio, no Ho visto uno da lontano No Non tu, Mordog Non tu che mi hai messo C'era proprio uno nascosto Io ce l'ho con l'humo E' cattivo Ok, ammazzato gli amo che ce l'ha al cortello E' meno male Deve morire quel maledetto Zan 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 Chi sei? C'è qualcuno che sta a salire sulle scale E guardano questo No, ci sono Ho qualcun altro l'ho ucciso Non capisco quando uccido io Ah, ho uccido ogni altro Perché adesso mi ha dato il fucile prima c'è Vabbè Perché praticamente Nella corsa alle armi Piano piano Verdi Prendi la luna più scherosa Fino ad arrivare al coltello Se riesci a fare la kill con il coltello Hai vinto tutto Comprì Uuuuh Maledetto Vinta schiappa L'aggiunta, l'aggiunta So io, so io Me ne vado Me ne vado Mori, mori, mori No, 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 no Eccolo, lo vedo dal muro Ah Tanto vincerò io Maledetti Attenzione Non riesco Oddio, mi dice che tu hai raggiunto il livello coltello C'ho paura Stavolta Ha raggiunto il livello coltello dorato Vincerò io Che è il coltello dorato? È l'ultima arma Se pratico quella hai vinto Quindi due e quest'altro C'ha il coltello dorato Sì Ah, basterò te nemmeno di via a distanza da voi Ti riesco Eeeh Singar vince 32 e 1 Vince No Chi l'hai ammazzato? E vince Hilton E vince Mannaggia Secondo E vince No Che cacchio stegli Sì No, no Secondo è arrivato un'altra Guarda bene in alto Primo post Secondo è arrivato Terzo Tutti della squadra Di Bene ragazzi Per questo video è tutto Noi ci vediamo nella prossima puntata Con CSGO Con corso alle armi Con stialti tre pippe Scusate Vi voglio tanto bene Ma ho vinto io Ciao Wow Ciao Ciao Ciao